sin igual, dueño del cielo y mar, sobrenatural. Sobrenatural, habitas la eternidad, eres el manantial sobrenatural. Te lo racconto. Cuando yo era niña nunca me dieron un libro de Caperucita Roja ni de qué más, tú que has leído todos los cuentos. ¿Ah? De los tres chanchitos, nada, eso yo nunca lo leí. Quando ero piccolo non ho mai letto tutte queste cose. Cuando fui a la universidad Quando sono andato all'università y los profesores hablaban acerca de Caperucita Roja y los cuentos de niños, yo recién empecé a leer y buscar. e quando i professori parlavano di Cappuccetto Rosso, tutte queste fiabe, io ho cominciato allora a leggere. Y son muy interesantes los cuentitos. E sono molto interessanti queste fiabe. Y entonces yo apliqué algunos por ahí. E quindi io ho applicato qualcuna di queste Y entonces yo di tengo per lì. varios mensajes. E quindi io ho tanti messaggi. Y entonces tengo el mensaje de la Caperucita Roja. E quindi ho il messaggio del Cappuccetto Rosso. Y entonces algunos cristianos son como la Caperucita Roja. E quindi ci sono alcuni cristiani che sono come Cappuccetto Rosso. La, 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 la. Voy a la casa de mi abuelita. Capitolo 1, Versículo 19. versetto 19. Sappiate questo, fratelli miei carissimi, che ognuno sia pronto ad ascoltare, lento a parlare, lento all'ira, perché l'ira dell'uomo non compie la giustizia di Dio. Perciò, deposta ogni impurità e residuo di malizia, ricevete con dolcezza la parola che è stata piantata in voi, che può salvare le anime vostre. Ma mettete in pratica la parola e non ascoltatela soltanto, illudendo voi stessi. Perché se uno è ascoltatore della parola e non esecutore, è simile a un uomo che guarda la sua faccia naturale in uno specchio e quando si è guardato se ne va subito dopo dimentica com'era. Ma chi guarda attentamente la legge perfetta, cioè nella legge della libertà, e in essa persevera, non sarà un ascoltatore smemorato, ma uno che la mette in pratica. Egli sarà felice nel suo operare. Se uno pensa di essere religioso, ma poi non tiene a freno la sua lingua e inganna se stesso, la sua religione è vana. La religione pura e senza macchia davanti a Dio e Padre è questa: soccorrere gli orfani e le vedove nelle loro afflizioni e conservarsi puri dal mondo. Cierre sus ojos. Chiudiamo i nostri occhi. Padre, en el nombre de Jesús, Padre, nel nome di Gesù, venimos delante de ti a adorarte. noi veniamo davanti a te a lodarti. Gracias, Padre. Grazie, Padre. Gracias por todas tus misericordias. Grazie per ogni tua misericordia. Gracias por estos 40 días de reto. Grazie per questi 40 giorni di sfida. Gracias por todas tus grandes misericordias. Grazie per queste tue grandi misericordie. Gracias porque has abierto nuestros ojos. Grazie perché Podemos ver. oggi possiamo vedere. Podemos ver tu gloria. Possiamo vedere la tua gloria. Podemos entender tu palabra. Possiamo capire la tua parola. Podemos entender que eres fiel, Possiamo capire che tu sei fedele que jamás nos pedirás algo e che tu mai ci chiederai qualcosa sin tener tu ayuda. senza avere prima il tuo aiuto. Sabemos que tenemos la ayuda del Espíritu Santo. Sappiamo che abbiamo l'aiuto dello Spirito Santo. Bendícenos hoy Benedicici oggi y que podamos disfrutar tu palabra. e che possiamo godere della tua parola. En el nombre de Jesús. Nel nome di Gesù. Amén. Amen. Amén. Tome asiento. Sedetevi pure. Tome asiento. La palabra del Señor La parola del Signore nos habla que esta mañana ci parla questa mattina algo que yo he llamado los tres enemigos de la santidad. qualcosa di cui io parlo e dico i tre nemici della santità. ¿Le pueden subir el micrófono al hermano Manuel, por favor? Sí.
Los 3 enemigos de la santidad. I 3 nemici della santità. Dígale a alguien, los 3 enemigos de tu Dì santidad. alla persona che hai a fianco i 3 nemici della santità. Después de 40 días del ayuno de Daniel, Dopo 40 giorni del digiuno di Daniele, después de 40 días de reflexión, dopo 40 giorni di riflettere, entonces creo que hoy hemos entendido penso che oggi abbiamo capito qué es ser un cristiano, cosa vuol dire essere un cristiano, qué significa ser un discípulo de Jesucristo. cosa significa essere un discepolo di Gesù. Yo sé que muchos de ustedes Io so che molti di voi en estas semanas han tenido un gran reto, in queste settimane avete avuto una grande sfida, un gran reto con la pancha, una grande sfida con la propria pancia, un reto con los ojos. una sfida con gli occhi. Muchos han tenido una gran batalla, Molti di voi avete avuto una grande lotta, una batalla con los deseos, los apetitos de su carne. una battaglia con i desideri e gli appetiti della vostra carne. Hay algunos que han sido tan obedientes Ci sono alcuni che sono stati così ubbidienti, que cerraron Facebook, cerraron todo medio de comunicación, che hanno chiuso Facebook e ogni mezzo di comunicazione, porque han creído que había un llamado de Dios. perché hanno creduto che c'era una chiamata da parte di Dio. Así que quiero que hoy, esta mañana, usted haga algo, Io voglio che questa mattina lei faccia qualcosa, que usted felicite al que tiene al lado che lei possa congratularsi con la persona che ha a fianco y dile, eres grande, e digli sei un grande, tú eres grande. tu sei un grande. Si tú participaste en el ayuno, Se tu hai partecipato nel digiuno, si tú cerraste Facebook, se tu hai chiuso Facebook, si tú terminaste este ayuno, se tu hai finito questo digiuno, tú eres un gran hombre y una gran mujer. tu sei un grande uomo, sei una grande donna, Porque una persona grande perché soltanto una persona grande puede tomar dominio de sus deseos y sus pasiones. può prendere il dominio dei suoi desideri e delle sue passioni. No le voy a decir que levante la mano el que hizo todos los 40 días, Non farò alzare la mano a chi ha fatto tutti i 40 giorni, pero yo sé que usted en su corazón sabe ma io so che lei nel suo cuore sa lo grande que usted se ha portado en estos 40 días. quanto grande lei è stato in questi 40 giorni. Dios Dio tendrá un premio, per lei avrà un premio, tendrá un premio para tu vida, avrà un premio per la sua vita, porque Dios siempre tiene premios. perché Dio ha sempre per noi dei premi. Dile al que está al lado, Dios es tu Padre. Dì alla persona che è a fianco, Dio è tuo padre. Y como cuando uno se saca buena nota en la payela, E quando uno prende dei bei voti sulla pagella, el Padre te da un regalo, il padre ti dà un regalo también Dios nos da un regalo. e quindi anche Dio ci dà dei regali. Así que hoy no voy a hablar acerca de los regalos, Oggi non parlerò riguardante i regali, pero sí quiero hablarles ma voglio parlarvi del peligro del pericolo que va a comenzar el día de mañana. che comincerà il giorno di domani. El día de mañana vendrá un peligro. Il giorno di domani verrà un pericolo. Va a pasar Passerà que esta semana nos manda la Cruz Roja riso, arroz, che questa settimana la Croce Rossa ci manda del riso y muchos han aprendido a dominar el riso. e molti di noi abbiamo imparato a dominare e mangiare il riso, Y entonces hay algunos que han reprendido el demonio del arroz, e c'è qualcuno che ha sgridato il demone del riso, pero ahora viene el arroz però adesso arriva il riso y entonces van a comer en un solo plato todo lo que no comieron en los 40 días. e quindi il giorno di domani mangeranno del riso in un solo piatto di quanto non abbiano mangiato in 40 giorni. Entonces van a venir muchas E tentaciones quindi verranno delle y tentazioni van a venir muchas cosas que van a tentar tu vida e verranno delle determinate cose che tenteranno la tua vita y van a tentarte a vivir una vida indisciplinada. e ti tenteranno a vivere una vita indisciplinata. El ayuno de Daniel Il digiuno di Daniele es un ayuno que nos enseña a vivir una vida en disciplina. è un digiuno che ci insegna a vivere una vita in disciplina. Cuando un cristiano Quando un cristiano vive una vida disciplinada, vive una vita disciplinata, es un cristiano que va a poder tener tiempo para todo en la vida.
è un cristiano che avrà tempo per tutto nella vita. Tú vas a tener tiempo para ser un buen padre, Avrai tempo per essere un buon padre, tendrás tiempo para ser un buen trabajador, avrai del tempo per essere un bravo lavoratore, tendrás tiempo para hacer tu devocional, tus estudios bíblicos, avrai del tempo per avere la tua comunione col Signore e i tuoi studi biblici, vas a tener tiempo para tener comunión, amistad con tu esposo, con tu esposa, avrai del tempo per avere una comunione dell'amicizia con tua moglie e tuo marito, porque hay 24 horas en el día perché ci sono 24 ore nel giorno que son suficientes para hacer todas las cosas. che sono sufficienti per fare tutte le nostre cose. Mira el que está al lado, a Dios no le faltó tiempo. Dì alla persona che è aperto a Dio, non è mancato del tempo. Dios puso las 24 horas justas para hacer todo lo que teníamos que hacer, incluso dormir 8 horas. Dio ha messo 24 ore per fare tutte le nostre determinate cose, incluso le 8 ore per dormire. ¿Cuál es el problema? Qual è il problema? Que Satanás, Che Satana, el príncipe de este mundo, il principe di questo mondo, de este reino sin Dios, di questo regno senza de Dio, este reino que Dios le dio a Adán y a Eva, pero por causa del pecado, Satanás lo tomó ilegítimamente. che Adamo ed Eva aveva concesso questa autorità per via del loro peccato. Y entonces cuando Satanás, el príncipe de este mundo, E quindi quando Satana, il principe di questo mondo, empieza a poner comincia a mettere necesidades delle determinate necessità, que lo único que hacen es hacernos perder el tiempo, che l'unica cosa che fanno è farci perdere del tempo, entonces nos falta horas en el día. e quindi vediamo che ci mancano delle ore al giorno. ¿Cuántos han comprobado en estas semanas que hay tiempo para todo? Quanti anni sono riusciti a vedere che c'è tempo per tutto? ¿Cuántos han eliminado las 5 horas de televisión? Quanti hanno eliminato le 5 ore di TV? ¿Cuántos eliminaron las 3 horas de Facebook? Quanti hanno eliminato le 3 ore di Facebook? ¿Cuántos han eliminado todas las distracciones del chuchuchu, el Wii, el cómo se llama? Tutte le distrazioni di WhatsApp? No, yo no decía WhatsApp. Eso no lo sabía, amigo. También ahí se pierde el tiempo. Mira el que está al lado, también el demonio de WhatsApp. Anche il giorno di WhatsApp. Y entonces, una vida disciplinada Una vita disciplinata nos enseña ci insegna a decir no a dire no a todas aquellas cosas que nos están robando el tiempo. a tutte queste determinate cose che ci fanno perdere del tempo. Por ejemplo, Per esempio, el demonio del fútbol. il demone del calcio. Hay algunos que me dicen, C'è qualcuno che mi dice, pastor, hay muchas cosas en la iglesia, ci sono molte cose nella chiesa, muchas actividades, molte attività da fare, pero es que muy tarde termina el culto. e che finisce molto tardi la Es riunione, que yo tengo que estar con mi familia. è che io devo stare con la mia Y famiglia. entonces yo muy inocente, E io molto innocentemente, váyase a su casa, vada a casa sua, estén con su familia. stai con la tua famiglia. Cuando luego me doy cuenta Quando dopo mi rendo conto que corren a su casa che corrono a casa loro para estar metidos ahí en la internet per essere poi lì nell'internet el domingo, la domenica, para ayornarse de todo lo que pasó en el fútbol durante toda la semana. per aggiornarsi di tutto quello che è successo nel calcio tutta la settimana. Y entonces la esposa viene y le dice, Panchito, hazle estudiar al niño, fíjate si tiene tarea. Vediamo che la moglie poi dice al marito: Pancito, vai a vedere se i tuoi figli hanno fatto i compiti. Y él dice, espérate. Dice: aspetta un attimo. Mejor que él no eres apasionado. ¿De qué eres apasionado, hermano? Este mío Entonces, hermanos, ahí vemos E lì vediamo muchas cosas, molte cose, muchas distracciones molte que distrazioni están robando el tiempo. che stanno rubando del tempo. Y Satanás nos ha engañado de tal manera E Satana ci ha ingannato in tale maniera que nos ha vendido mentiras. che ci ha venduto delle bugie. No, pero es que tienes que tener distracciones, es vago. E che deve avere delle determinate distrazioni, degli svaghi. Pero entonces ahí viene el problema. E quindi poi viene lì il problema. Dile al que está al lado, por eso te falta tiempo. Dire alla persona che è a fianco: ed è per questo che ti manca del tempo. Por eso te falta tiempo. Per questo ti manca del tempo. Porque pierdes el tiempo. Perché perdi il tempo.
¿Cómo hacemos para no perder el tiempo? Come facciamo per non perdere del tempo? Dígale que está al lado, disciplina. Dì alla persona che è a fianco, disciplina. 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 40 días de transformación 40 giorni di trasformazione deben traer a tu vida devono portare alla tua vita disciplina. disciplina. Así que dile al esposo, Dì al marito, más te vale que te olvides del calcio y del Facebook. stai attento che ti devi dimenticare del calcio e del Facebook. Más te vale. Stai attento, Porque si no les vuelvo a contar la historia de la Panchita y el Facebook. perché se no vi racconterò ancora la storia di Pancita del Facebook. Uy, me he reído tanto ese día. Ho riso tanto quel giorno. Pero hoy vamos a hablar de los 3 enemigos Però oggi parleremo dei 3 nemici, de la santidad. della santità. Por eso, mis amados hermanos, todo hombre sea pronto para oír, tardo para hablar, tardo para irarse. Sapete questo, fratelli miei carissimi, che ognuno sia pronto ad ascoltare, lento a parlare, lento all'ira. Porque la ira del hombre no obra la justicia de Dios. Perché l'ira dell'uomo non compie la giustizia di Dio. Primer enemigo de la santidad, Primo nemico della santità, la ira. l'ira. Dile que está al lado, la ira. Dio alla persona che è a fianco, l'ira. Ahora, el Señor Jesús Il Signor Gesù nos enseñó ci ha insegnato que la ira en sí no es pecado. che la ira in se stessa non è peccato. Aún él mismo se enojó. Anche lui stesso si è arrabbiato. Él se airó cuando vio que en su casa de oración la habían convertido en una cueva de ladrones. Lui si era molto adirato quando vide che nella sua casa spirituale di lode, avevano convertito in una grotta di ladri. Y entonces el Señor se enojó a tal punto E quindi il Signore si arrabbiò a tal punto, que dice que agarró un azote, unas cuerdas, dice che prese delle corde y empezó a volcar las mesas, e cominciò a ribaltare tutte le bancarelle tiró abajo todas las monedas que estaban ahí, e buttò tutte le monete che erano lì, y estaba el Señor. ed era molto arrabbiato il Signore. Pero escúcheme una cosa, Però ascoltatemi una cosa, no insultó a nadie, non insultò nessuno, no maldijo a nadie, non ha maledetto nessuno, no le dio un puño a nadie, non ha dato un pugno a nessuno no marcó el corazón de nadie. e non ha segnato il cuore di nessuno. Simplemente hizo esta declaración. Semplicemente ha fatto questa dichiarazione: La casa de mi padre la casa di mio padre será llamada casa de oración para todas las naciones. sarà chiamata casa di preghiera per tutte le nazioni. ¿Quiere repetirlo conmigo? Volete ripeterlo con me? La casa del Señor La casa del Signore será llamada sarà chiamata casa de oración casa di preghiera para todas las naciones. per tutte le En nazioni. este lugar cumplimos ese propósito. Muchas naciones hay en este E lugar. in questo luogo compiamo questo proposito perché molte nazioni sono qui. Y entonces el Señor dijo, aírate, pero no peques. E il Signore ci dice: ti puoi adirare ma non peccare, Porque la ira es una pasión humana. perché l'ira è una passione umana Y cuando te enojas, e quando ti arrabbi eso quiere decir que eres un ser humano. vuol dire che tu sei un essere umano. Así que dile al que está al lado, tú eres normal, eres un ser humano. Dì alla persona che è a fianco: tu sei normale, sei un essere umano. Aírate todo lo que quieras. A dirti tutto quello che vuoi Y ponte todo rojo todo lo que tú quieras. e diventa rosso quanto puoi Y hinchate de ira. e gonfiati d'ira, Pero no peques. ma non peccare, No peques. non peccare, Porque la ira del hombre perché l'ira dell'uomo no obra la justicia de Dios. non opera la giustizia di Dio. Repítalo conmigo. La ira Ripetete, del hombre l'ira dell'uomo no obra non opera la justicia de Dios. la giustizia di Dio. Entonces cuando yo reacciono Quando io reagisco de manera verbal in maniera verbale o física o fisica como consecuencia del enojo, de la ira, come conseguenza della rabbia e dell'ira, eso ya se llama pecado. questo si chiama peccato. Enójate, Arrabbiati, pero no peques. ma non peccare, Porque el día que peques, perché il giorno in cui tu pecchi, ¿sabe qué va a pasar? sapete cosa succederà? Que Dios no va a obrar su justicia para tu vida. Che Dio non opererà la sua giustizia nella tua vita. Entonces, ¿cuántos quieren que la justicia de Dios opere a su favor? Quanti vogliono che la giustizia di Dio operi a suo ¿Tú favore? quieres que la justicia de Dios obre a tu favor? Tu vuoi che la giustizia di Dio operi a tuo favore? El Señor dijo, mía es la venganza, yo pagaré. Il Signore disse: mia è la vendetta, io pagherò. Así que déjele la justicia al Señor. Quindi lascia la giustizia a Dio. No se vengue de nadie. Non vendicarti di nessuno. Perdone a todos los que le ofenden. Perdona a tutti coloro che ti offendono. Póngase usted verde de ira.
puoi diventare verde d'ira. Pero hermano, usted sepa que tiene la ayuda del Espíritu Santo. Ma lei sape che è l'aiuto dello Spirito Santo. Y entonces no se ponga tu enojo. Non si metta la tua rabbia. Como el versículo dice, no se ponga el sol sobre tu enojo. Non cade il sole sulla tua rabbia. Tú sabes mejor el versículo. Díselo al que está. Tu sai meglio il versetto, diglielo alla persona che è a fianco. No se ponga el sol sobre tu enojo. Non si metta il sole sulla tua rabbia. ¿Qué cosa quiere decir que no se mete el sol sobre tu enojo? Cosa vuol dire questa parola che non si mette il sole sulla tua rabbia? Que no te vayas a dormir enojado. Di non andare a dormire arrabbiato. Y entonces se pelean los esposos. Quindi litigano marito e moglie. Se enojó uno de ellos. Si arrabbiò uno di loro. Agarra su mitad de la coperta, de la frazada. Prende la sua metà della coperta. No me hables. Non mi parlare. No me mires. Non mi guardare. Y uno de ellos está ahí que tiene el corazón más humilde. E uno di loro che ha il cuore più umile. Entonces va y le dice, pues perdona. E c'è l'altro che poi dice, dai, perdonami. No. E dice no. Y el otro se levanta, porque casi siempre los hombres son más humildes. Perché quasi sempre gli uomini sono più Y umili. le levanta, ya sé que me van a pedrear ahorita. Entonces va, ay, por favor, perdóname. C'è il marito che poi dice, dai, per favore, dai, perdonami. Y ella, no me beses, E lei dice, non mi dare fastidio. que sufra, Soffri, que pague todo, que no duerma. che paghi tutto e che non dorma questa notte. ¿Sabe qué está haciendo usted? Sa cosa sta facendo lei? Está tomando la venganza por su propia mano. Sta prendendo la vendetta per la sua propria mano. Y entonces, E allora la justicia de Dios la giustizia di Dio no va a operar para su vida. non può operare per la sua vita. Dile al que está al lado, déjale la justicia a Dios. Dì alla persona che è a fianco, lascia la giustizia a Dio. Aírate, pero no peques. Ti puoi adirare ma non peccare. ¿Dónde está el secreto? Dov'è il segreto? No te vengues. Non ti vendicare. Dile al que está al lado, niente venganza. Dì alla persona che è a fianco, niente vendetta. Y entonces, pero ¿cómo hago con este enojo, con esta ira? E quindi come faccio con questa rabbia, con questa ira? Hay algunos que dicen, pero es que Hulk se me metió. C'è qualcuno che dice che l'incredibile Hulk si è messo dentro. Hermano lindo, Fratello caro, nadie puede entrar en una vida santa. nessuno può entrare in una vita santa. Cuando Jesús está en una vida, no hay demonio que se pueda meter ahí. Quando Gesù è in una vita non c'è demone che possa entrare. Pero si tú das rienda suelta a tu enojo, Però se tu dai sfrenatamente spazio alla tua rabbia, entonces vas a abrir una tremenda puerta para que los demonios vengan a perturbar tu vida. e quindi aprirai una grandissima porta affinché i demoni possano entrare. Enemigo número uno de tu santidad, Nemico numero uno della tua santità, ¿cuál es? qual è? La ira. L'ira. Entonces dile al que está al lado, la ira es tu peor enemigo. Dì alla persona che è a fianco, l'ira è il tuo peggior nemico. Ahora, pero ¿por qué nos airamos? Ma perché ci adiriamo? Versículo 20, Versetto 20. perdón, el 21. Scusate, il versetto 21. Por lo cual, desechando toda inmundicia y abundancia de malicia, recibid con mansedumbre la palabra implantada, la cual puede salvar vuestras almas. Perciò deposta ogni impurità e residuo di malizia, ricevete con dolcezza la parola che è stata piantata in voi. ¿Sabe por qué nosotros somos muchas veces incapaces de manejar la ira? Sapete perché noi molte volte siamo incapaci di governare l'ira? Aquí hay dos secretos. Qua ci sono due segreti. Desechando toda inmundicia Lasciando stare ogni immondizia y abundancia de malicia. e abbondanza di malizia. La inmundicia, L'impurità, que tiene que ver con pensamientos malos, perversos, impuros. che ha a che vedere con pensieri cattivi, perversi e impuri, Cuando uno no ve las cosas objetivamente, quando uno non vede delle cose obiettivamente, sino que está viendo que está pensando que la ofensa que le han hecho se non che sta pensando all'offesa che gli è stata fatta, es más grande. è più grande, Hay intenciones dentro del corazón de la persona. ci sono delle intenzioni dentro il cuore della persona, Hay inmundicia en la mente. c'è impurità nella Y mente, entonces la esposa está hablando por teléfono. e quindi la moglie sta parlando per telefono, Y entonces sí. Ah, ya. Ok. Sí. Tranquilo, no te preocupes. Sí. Ho capito, sí. Llega el esposo y arriva il marito e poi
Abbassa la cornetta. ¿Con quién estabas hablando? Con chi stavi parlando? Con María. Con Maria. A ver, muéstrame. Fammi vedere, dai. ¿Por qué? La privacy. Perché la privacy? Tú tienes derecho a agarrar mi teléfono. Tu non hai diritto di prendere il mio telefono. Y entonces, ¿qué empieza a ocurrir? Cosa comincia a succedere? Dile al que está al lado, la inmundicia, Di alla persona che è a fianco l'impurità, la malicia. la malizia. Y entonces empieza, ¿no? El increíble Hulk empieza a formarse E quindi l'incredibile Hulk comincia a formarsi porque en la mente perché nella mente del esposo del marito está la malicia, la inmundicia. è l'impurità, la Y malizia. entonces a la esposa le salta en ese momento el dicho popular. E quindi alla moglie gli esce quel detto popolare. El ladrón cree que todos son de su misma condición. Il ladro pensa che tutti sono della sua condizione. ¿Por qué no podemos manejar la ira? Perché non possiamo governare l'ira? ¿Por qué nos airamos de nada? Perché a volte ci adiriamo per niente. Porque hay mucha malicia en la mente. Perché c'è molta malizia nella nostra mente. Hay mucha inmundicia. C'è molta impurità. Estamos llenos de telenovela. Siamo pieni di telenovele. Estamos llenos de historias ahí corintellano. Siamo pieni di storie. Los de mi generación entienden, que saben quién es corintellano. Yo quiero decirle una cosa. Però vorrei dirvi una cosa. Cuando tu mente está limpia, Quando la tua mente è pulita, tú no te imaginas nada. tu non ti immagini niente. Porque quiero decirle una cosa. Perché vorrei dirvi una cosa. No sale Non esce lo que no entró. quello che non è entrato. Si en tu corazón Se nel tuo cuore hay desconfianzas, c'è non confidenza, hay rencor, c'è rancore, hay culpas, ci sono delle colpe, todavía estás atado al pecado del pasado, sei ancora legato al peccato del passato, si todavía no has perdonado completamente, se ancora non hai perdonato completamente, ten la seguridad stanne certo que la malicia che la malizia y la impuridad, e l'impurità, la impureza de tu mente la impurità mentale va a salir. uscirà. Y eso va a alimentar, es como carbón que alimenta el fuego. E comincerà a alimentare come del carbone che alimenta il fuoco. Dile al que está al lado, no aumentes el fuego. Dì alla persona che è a fianco non aumentare il fuoco. A mí me daba mucha gracia. A me mi faceva molto sorridere. Bueno, me dio gracia después, primero me daba mucho enojo. Mi faceva sorridere dopo, ma prima mi faceva molto arrabbiare. Esas personas que siempre están escuchando con un tercer oído. Quelle persone che stanno sempre ad ascoltare con un terzo orecchio. Y entonces yo agarraba y les decía, hermano, qué lindo que ha venido hoy día. E gli dicevo, fratello, che bello che è venuto oggi. ¿Por qué me dicen? Perché mi dici questo? ¿Por qué? ¿Qué tengo de mal? Perché qualcosa che non va bene? Nada, usted está guapo hoy día. Niente, lei sta molto bene oggi. Está bien È elegante. molto elegante. Y se iban al baño corriendo a ver qué estaba mal. E andavano in bagno correndo a vedere cosa non andava bene. Yo le decía, ay, qué bien usted ha dirigido hoy día, qué bien que ha servido al Señor. È stato molto bravo a servire il Signore. ¿Qué me habrá querido decir? Cosa mi avrà mai voluto dire? En lo profundo de lo profundo de lo profundo de lo profundo. Nel profondo, nel profondo, nel profondo, cosa mi avrà mai voluto dire? Hasta que un día me enojé. Quindi un giorno mi sono arrabbiata, Me airé, pero no pequé. mi sono adirata ma non ho peccato. Agarré y le dije, cuando yo te digo que estás lindo es porque yo creo que estás lindo. Quando io ti dico che sei bello è perché penso che sei bello. Y cuando no estás lindo no te digo nada. E quando non sei bello non ti dico niente. Y cuando creo que has hecho algo bien, te digo que lo has hecho bien. E quando penso che tu hai fatto qualcosa di buono, te lo dico che hai Y fatto qualcosa di cuando buono. veo que estás haciendo algo mal, E quando vedo che stai facendo qualcosa che non va bene, no dudes que te voy a corregir. non dubitare che ti correggerò. Y te voy a corregir más de lo que te voy a alabar. E ti correggerò molto di più di quanto io ti posso dire che sei stato bravo. Así que dile al que está al lado, más te vale que aceptes los complementos. E dire alla persona che stai molto attento che devi ricevere i complimenti. Por lo cual desechando toda inmundicia y abundancia de malicia, Perciò deposto ogni impurità e residuo di malizia, recibe con mansedumbre la palabra implantada, ricevete con dolcezza la parola che è stata piantata la cual puede salvar tu alma. e che può salvare le anime vostre. ¿Usted entendiendo? Lei sta capendo? El primer enemigo. Il primo nemico. ¿Cuál es el primer enemigo? Qual è il primo nemico? Ahora sigamos.
Continuiamo. Versículo 22. Versetto 22, amico. Sed hacedores de la palabra y no tan solamente oidores, Mettete in pratica la parola e non ascoltatela soltanto, engañándoos a vosotros mismos. illudendo voi stessi. Si alguno es oidor de la palabra, pero no hacedor de ella, Perché se è qualcuno ascoltatore della parola e non esecutore, es como esa persona que se va al espejo è come quella persona che va allo specchio y ve todos los defectos que tiene, ahí está un poquito manchadito, sucio, e vede tutti i difetti che si ritrova. y dice, hoy tengo que lavarme la cara. Mi devo lavare la faccia. Pero alguien por ahí lo distrae y se va a seguir E adelante. c'è qualcuno che poi lo distrae e poi se ne va e continua la sua strada. Y se olvida de que tenía algunas manchas. E si dimentica che aveva delle piccole macchie. ¿Sabe cuál es el problema cuando no leemos la palabra? Sapete qual è il problema quando non leggiamo la O parola? cuando leemos la palabra y rápidamente no nos esforzamos para ponerla en práctica. Oppure quando leggiamo la parola e rapidamente non la mettiamo in pratica, Ocurre que nos vamos a olvidar la palabra. succede che ci dimenticheremo la parola. Hermano lindo, la palabra de Dios Fratello caro, la parola di Dio es la palabra de Dios. è la parola di Dio. La palabra de Dios no está llena de sugerencias, La parola di Dio non è piena di suggerimenti, está llena de sabiduría divina, è piena di saggezza divina, está llena de indicaciones. è piena di indicazioni. La Biblia te va a mostrar aún quién eres. La Bibbia ti mostrerà anche chi tu sei. Te va a mostrar cuáles son las deficiencias que hay en tu vida, por qué no eres feliz. Ti mostrerà le deficienze che ci sono nella tua vita ed il perché non sei felice. El alma que pecare esa morirá. L'anima che pecca, quella morirà. Y el pecado E il peccato es abominación delante de los ojos de Dios. è abominazione davanti agli occhi di Dio. Y entonces Dios no puede ver el pecado, E quindi Dio non può vedere il peccato. porque Dios es santo, santo, santo. Perché Dio è santo, santo, santo. Y cuando hay pecado en nuestra E vida, quando c'è peccato nella nostra vita, el pecado no es otra cosa que desobediencia a la voluntad de Dios. il peccato non è un'altra cosa che la disobbedienza alla voce di Dio. Entonces empieza a venir a nuestra vida amargura, resentimiento, falta de paz, inquietud, fastidio por la vida. Comincia a venire su di noi amarezza, risentimento, ira. Y entonces mucha gente dice, pero ¿qué me pasa? E molta gente dice, ma cosa mi sta succedendo? Hice los 40 días de ayuno de Daniel. Ho fatto i 40 giorni di digiuno di Daniel. Leí todos los devocionales. Ho letto tutti i piccoli studi. Fui a la iglesia todos los domingos. Sono andato in chiesa tutte le domeniche. Yo voy a la hora novena a orar. Io vado allora non a pregare. Vengo hasta los lunes a interceder por la E evangelización. vengo anche il lunedì a intercedere per evangelismo. Pero ¿qué me pasa? Ma cosa mi sta succedendo? Que no respetaste la voluntad de Dios. Che non hai rispettato la volontà di Dio. Y entonces el pecado trae como consecuencia muerte E espiritual. quindi il peccato porta per conseguenza la morte spirituale. Dile al que está al lado, el pecado es tu peor enemigo. Di alla persona che ha fianco il peccato, il tuo peggior nemico. Entonces, ¿por qué yo necesito no solamente leer la palabra, sino ponerla en práctica? Perché io ho bisogno non soltanto di leggere la parola, se non che anche metterla in pratica. Porque la voluntad de Dios Perché la volontà di Dio es el antídoto para el pecado. è l'antidoto per il peccato. ¿Me escuchó bien? Mi ha ascoltato bene? Hacer la voluntad de Dios Fare la volontà di Dio es el único antídoto para el pecado. è l'unico antidoto per il peccato. Cuando tú vives la voluntad de Dios, Quando tu chiedi la volontà di Dio, vives la voluntad de Dios. vivi la volontà di Dio, Entonces, hermano lindo, el pecado no tiene espacio en tu vida. tu non hai spazio nel peccato nella tua vita. Te voy a dar un ejemplo. Ti darò un esempio. ¿Cuántos saben que la mentira es pecado? Quanti sanno che la bugia è un peccato? ¿Y cuál es la consecuencia del pecado? Qual è la conseguenza del peccato? Muerte, Morte, ¿verdad? vero? Muerte espiritual. Morte spirituale. Pero ¿qué pasa Ma cosa succede cuando yo no hablo la verdad? quando io non parlo la verità? ¿Qué estoy haciendo? Cosa sta succedendo? Que estoy mintiendo. Sto dicendo una bugia. Y si miento, E se dico una bugia, estoy en pecado. sono in peccato. Cuando yo voy a la Biblia, Quando io vado alla la Bibbia, Biblia dice, la Bibbia mi dice: no os engañéis los unos a los otros. non ingannatevi gli uni gli altri. Y si usted va al versículo 22, dice, no os engañéis a vosotros mismos. No, e se voi andate più avanti,
Cioè, non ingannate voi stessi. Dile al que está al lado, no te engañes a ti mismo. Dì alla persona che è a fianco, non ingannare te stesso. Toda cosa que está en contra de la voluntad de Dios se llama pecado. Ogni cosa che è contro la volontà di Dio si chiama peccato. Y el pecado E il te peccato roba la bendición de Dios. ti ruba la benedizione di Dio. El pecado Il peccato te deja a expensas del ladrón. ti lascia alla mercé del ladro. ¿Para qué vino Satanás a este mundo? A cosa è venuto Satana in questo mondo? Para robar, matar y destruir. Uccidere e distruggere. Y cuando tú vas a la Biblia, E quando tu vai alla Bibbia, Dios te enseña Dio ti insegna cómo hacer come fare para que tú nunca mientas. affinché tu non menta mai, Para que no le mientas a tu prójimo y tampoco te mientas a ti mismo. affinché tu non possa mentire il tuo prossimo e non menta a te stesso. Así que dile a alguien, Dios va a ayudarte. Dì alla persona che è a fianco, Dio ti aiuterà. ¿Cuántos han entendido qué es la santidad? Quanti hanno capito cosa vuol dire santità? ¿Cuántos han entendido la importancia de la santidad? Quanti hanno capito l'importanza della santità? Hoy Dios tiene Oggi Dio ha una bendición especial para tu vida una benedizione speciale per la tua vita por causa de tu obediencia. a causa della tua obbedienza. Pero si mañana Ma se domani tú comienzas una vida de pecado, tu cominci ancora una vita di peccato, de indisciplina, di indisciplina, una vida de distracciones, una vita di de distrazioni, malicia, di malizia, si tú dejas de lado la palabra de Dios, se tu lasci da parte la parola del Signore, hermano lindo, fratello caro, esa bendición que recibes quella benedizione che ricevi la vas a perder. la perderai. Dile al que está al lado, Dì alla persona che hai a cuida fianco, tu bendición. prenditi cura della tua Cuida tu benedizione, bendición. prenditi cura della tua benedizione. Eso es algo personal. Questo è qualcosa di Es personale, como tu cepillo de dientes. è come il tuo spazzolino da Tú denti, no se lo puedes prestar a nadie. tu non glielo puoi prestare a nessuno. Nadie puede ser santo en nombre tuyo. Nessuno può essere santo a nome tuo, Tú tienes que ser santo. tu devi essere santo. Santo, santo, santo. Santo, santo, santo. Espíritu, alma y cuerpo. Spirito, anima e Tú corpo. tienes que ser santo. Tu devi essere santo. Pero ¿cómo logras la santidad? Come arrivi ad essere a quella santità? Aquí dice, Qui dice, si alguno es oidor de la palabra, se qualcuno è uditore della parola, pero no hacedor de ella, ma non esecutore, ese va a tener muchos problemas. costui avrà molti problemi. El 25 dice, pero el que mira atentamente la perfecta ley, Ma chi guarda attentamente la legge la perfetta, de la libertad, cioè nella legge della y libertà, persevera en ella, e in essa persevera, no siendo oidor olvidadizo, sino hacedor de la obra, non sarà un ascoltatore smemorato, ma uno che la mette in pratica, dice que ese será, lea conmigo, bienaventurado. egli sarà felice nel suo operare, Será bienaventurado, sarà beato, será feliz, sarà felice, será recompensado. sarà ricompensato. ¿Cuántos quieren ser felices? Quanti vogliono essere felici? ¿Sabe una cosa? Sapete una cosa? La felicidad no tiene nada que ver con cuánto dinero usted tenga. La felicità non ha nulla a che vedere di quanti soldi lei ha. La felicidad no tiene nada que ver con cuántas propiedades usted alcanza. La felicità non ha niente a che vedere con le proprietà che lei ha. La felicidad no tiene nada que ver con quién te casaste, La felicità non ha nulla a che vedere nel fatto di con chi ti sei sposato, ni cuántos hijos tienes en la vida. né quanti figli hai nella vita. La felicidad no se logra a través de cosas en esta tierra. La felicità non ci si arriva attraverso delle determinate cose. La felicidad La felicità es paz y gozo. è pace e gioia. Cuando tú tienes paz, Quando tu hai pace, tú tienes la capacidad de disfrutar cada bendición que Dios te da. tu hai la capacità di godere di ogni benedizione che Dio ti dà. Cuando tú tienes gozo, Quando tu hai gioia, a pesar de las necesidades y las deficiencias que hay alrededor de ti, anche se ci sono delle necessità, delle deficienze intorno a te, tú no entras en depresión ni en angustia. tu non entri né in depressione né in angoscia. ¿Sabe cómo se llama eso? Sapete come si chiama questo? Se llama satisfacción. Si chiama soddisfazione. Dile al que está al lado, tú tienes derecho a ser feliz. Tu hai diritto ad essere felice. ¿Y cómo voy a ser feliz? E come sarò felice? ¿Sabe qué dijo el Señor Jesús? Sapete cosa ha detto il Signor Gesù? El que me ama, mi palabra guardará. Colui che mi ama si prenderà cura della mia parola. Y mi Padre le amará. E mio Padre lo amerà. Dile al que está al lado. Dì alla persona che hai a fianco. Si obedeces las palabras del Señor, Se ubbidisci le parole del Signore, el Padre te amará. il Padre ti amerà.
¿Cuántos quieren ser amados por el Padre? Quanti vogliono essere amati dal nostro Padre? Hermano, que Dios esté contento contigo. Che Dio sia felice con te. Dice que el gozo del Señor es nuestra fortaleza. Dice che la gioia del Signore è la nostra fortezza. Y cuando tú vives en santidad, E quando tu abiti in santità, tú alegras el corazón del Padre. tu rallegri il cuore del Y Padre. cuando Dios está alegre, E quando Dio è allegro, entonces, hermano, viene gozo a tu vida, fortaleza. e quindi arriva gioia e fortezza nella tua vita. Diga el débil, Dica al debole, diga el débil, dica al debole, fuerte soy, sono forte, fuerte soy. sono forte. Usted jamás sabrá lo fuerte que usted es Lei non saprà mai di quanto forte lei sia si en el momento de crisis usted no se mantiene agrapado, ahí agarrado a la palabra de Dios. se lei non si trova aggrappato alla parola del Signore. ¿Qué hago en medio de la crisis? Cosa faccio in mezzo alla crisi? Hay siempre dos opciones. Ci sono due scelte. O tú te portas como ciudadano de este siglo, de este mundo. O tu ti comporti come un cittadino di questo secolo, O tú te portas como un ciudadano del reino de los cielos. o ti comporti come un cittadino del regno dei cieli. Y si te portas como un ciudadano de este mundo, Se ti comporti come un cittadino di questo mondo, sin Dios, senza Dio, sin su palabra, senza la sua parola, sin su voluntad, senza la sua volontà, la consecuencia de la crisis la conseguenza della crisi será amargura, decepción, depresión, angustia, sarà amarezza, depressione, angoscia, y al final hasta te vas a enfermar. e alla fine ti ammalerai. Pero si tú reaccionas Però se tu reagisci o accionas conforme a un ciudadano del reino de Dios, e agisci come se tu sei un cittadino del regno, tú sabes tu sai que tu realidad che la tua realtà no determina tu paz ni tu gozo. non determina la tua pace né la tua gioia. Entonces, en vez de estar pateando latas E invece di stare lì a dare calci alle lattine o patear al que tienes al lado, o dare dei calci a colui che è a fianco, tú agarras y le dices: Señor, gracias. tu prendi e dici: Signore, grazie. Gracias por este pan duro. Grazie per questo pane duro. Y yo aquí he aprendido qué cosa es tener un pan duro. E io qui ho imparato cosa vuol dire avere un pane duro. Allá en Perú el pancito se demora más en hacerse tan duro como acá. Il pane del nostro paese ci mette un po' di più a diventare duro. Y entonces cuando quise comer un pancito que guardé después de 3 días, E quando ho voluto mangiare un pane che avevo messo da parte da 3 mi giorni, hermano ni remojándolo. Pero cuando tú tienes gozo y paz, però quando tu hai gioia e pace, tú agarras ese pancito duro, tu prendi quel pane duro, agarras un martillo, prendi un martello empiezas a comerte las migajitas. e cominci a mangiare. Signore, grazie, Porque al menos tengo este pan duro. perché almeno questo pane duro. Grandes es tu misericordia. Grandi sono state le tue misericordie, Que Dios es tan bueno. perché Dio è così buono. Esa es la diferencia. Ed è questa la differenza. Todo tiene que ver dónde te ubicas. Tutto ha a che vedere di dove ti metti. ¿En qué reino vives, hermano? In quale regno vuoi vivere, fratello? Si tú vives en el reino de este mundo, de este siglo, donde Satanás, el ladrón, Se tu vivi in questo regno di questo secolo dove Satana è il ladro, hermano lindo, tú siempre vas a vivir en escasez. tu sempre vivrai in scarsità. Pero cuando tú vives en el reino de Dios, Però quando tu abiti nel regno di Dio, tú aprendes, tu impari, tú empiezas a conocer algo desconocido. tu cominci a conoscere qualcosa che fino adesso è stato Tú sconosciuto empiezas a tener paz. e cominci ad avere della pace. Tú conoces lo que es la alegría. Tu conosci quello che è l'allegrezza. Te maldice uno, te grita el otro. Ti maledice uno, ti sgrida l'altro, Senza mangiare, senza tetto, senza niente. sin comer, sin techos, Ma con gioia. però con allegria. Vai al tricolore. Se va al tricolore, Dile al que está al lado. di alla persona che è a fianco. Tu felicidad no depende de lo que tienes. La tua felicità non dipende da ciò che tu hai. Tu felicidad depende de tu obediencia a la palabra de La Dios. tua felicità dipende dalla tua obbedienza alla parola di Dio. Primer enemigo de tu santidad, Primo nemico della tua santità, la ira, el enojo. l'ira, la rabbia. Diga conmigo. En el nombre de Jesús. Nel nome di Gesù, Ira, enojo, rabbia, rabia. Fuera. Fuera de mi vida. fuori dalla mia vita. Amén. ¿Lo crees tú? L'hai creduto? ¿De qué va a pasar la próxima vez que... Aleluya. Vamos, vamos a trabajar.
para tentarte? Cosa succederà la prossima volta che Hulk venga a tentarti? ¿Qué vas a hacer? Cosa farai? En el nombre de Jesús, fuera. Nel nome di Gesù, fuori! Sí, mi amor, ¿qué me decías? Sì, amore, cosa mi dicevi? ¿Sabes qué dice la Biblia? Sapete cosa dice la Bibbia? Que la blanda respuesta aplaca, Che la risposta buona mette pace all'ira, mas la palabra áspera hace subir el furor. ma la parola aspera fa salire il furore. ¡Qué sabiduría! Che sapienza! Gloria a Dios. Muchos de nosotros vivimos en ese asunto por causa a veces del carácter y el temperamento. Molti di noi viviamo in questo per causa del carattere e del temperamento Ahí tenemos una batalla continua con la ira. e abbiamo una lotta continua con l'ira, Pero nosotros tenemos que entender ma noi dobbiamo capire que es un enemigo de nuestra santidad. che è un nemico della nostra santità. Usted y yo no podemos participar de la cena del Señor enojados, con ira. Lei ed io non possiamo partecipare della cena del Signore con ira, Así que vía ese enemigo. quindi via questo nemico. Segundo enemigo, Secondo nemico, ¿cuál es el segundo pecado? El segundo enemigo de la santidad, qual è il secondo nemico della nostra santità? no practicar Non mettere in pratica la palabra de Dios. la parola di Dio. ¿Qué cosa nos dice Santiago? No seas oidor solamente, sea hacedor de la palabra. Cosa ci dice Giacomo? Non essere soltanto uditore, se no esecutore. Usted puede saber de memoria toda la Biblia. Lei può sapere a memoria tutta la Bibbia Y usted saber todos los versículos, la cita y dónde está, en qué libro, etcétera, etcétera. e lei può sapere dove si trova questo versetto, Y a usted de nada le sirve. e questo non serve a niente, Porque la palabra de Dios sirve perché la parola di Dio cuando serve la ponemos en práctica. quando la mettiamo in pratica. Así que dile al que está al lado, sé practicante de la palabra de Dios. Dì alla persona che è a fianco, sii esecutore della parola, Sé un practicante de la palabra. sii un esecutore della parola di Dio, Y el Señor va a traer bendición a tu vida. e il Signore porterà benedizione alla tua vita. Miren lo que dice el 25. Guardate cosa dice il 25. Pero el que mira atentamente en la perfecta ley, Ma chi guarda attentamente nella legge perfetta, la de la libertad, cioè la legge della libertà, y persevera en ella, e in essa persevera, no siendo oidor olvidadizo, sino hacedor de la obra, non sarà un ascoltatore smemorato, ma uno che la mette in pratica, este será bienaventurado en lo que hace. egli sarà felice nel suo operare. Usted quiere saber Lei vuole sapere cómo no equivocarse nunca en la vida. come non sbagliare mai nella vita? ¿Cuántos quieren el secreto para nunca equivocarse? Quanti vogliono il segreto per non sbagliare mai? Para no estar preguntando, ¿está bien esto que voy a hacer o no? Perché è buono che faccia questo oppure no? Lee la Biblia. Leggi la Bibbia. La Biblia dice cómo debe ser padre, cómo debe ser madre, cómo debe ser esposo, esposa, hijo. La Bibbia dice come essere padre, madre, figlio. La Biblia dice cómo debes comportarte con la gente inconversa, La Bibbia dice come ti devi comportare con la gente che non conosce la parola del Signore, cómo tener una relación sentimental. come avere un rapporto sentimentale. La Biblia te va a dar indicaciones, La Bibbia ti dà delle determinate indicazioni, cómo poder elegir aún hasta una profesión. come scegliere anche una professione. Usted quiere hacer un test vocacional, Lei vuole fare un test di vocazione? vaya a la Biblia. Legga la Bibbia. Usted va a encontrar ahí cómo salir de la depresión, cómo dejar una pasión, una atadura de su vida. Lei può trovare nella Bibbia come lasciare un legame, lasciare una passione. Dios tiene la respuesta para todo. Dio ha la risposta per ogni ¿Por qué cosa. no le damos un aplauso? Padre, gracias. Padre, grazie. Gracias, tú eres el hacedor. Grazie perché tu sei colui che fa la perfezione. Pero aquí encontramos el tercer enemigo, que es el verso 26. Però qui troviamo il terzo nemico del El versetto tercer 26. enemigo de tu santidad. Il terzo nemico della tua santità. Si alguno se cree religioso entre ustedes, Se qualcuno pensa di essere religioso fra di voi, la religione è vana. la religión pura y sin mancha delante de Dios el Padre es esta: La religione pura e senza macchia davanti a Dio e Padre è questa: visitar a los huérfanos y a las viudas en sus tribulaciones y guardarse sin mancha de fruto. soccorrere gli orfani e le vedove nelle loro afflizioni e Qual es- conservarsi puri. ¿Cuál al es el mondo. tercer enemigo? Qual è il terzo nemico?
Dile al que está al lado, Dì alla persona che è a fianco, fratello, la sin hueso, la lingua, la lengua. la lingua. Y Santiago E Giacomo hace todo un capítulo para hablar acerca de la lengua. fa tutto un capitolo all'incirca per parlare della lingua. Dice que la lengua es un mundo de maldad. Dice che la lingua è un mondo di malvagità, Es un fuego salido del infierno. è un fuoco che è uscito dall'inferno. Comienza como una pequeñísima llama y luego termina en un bosque. Comincia con una piccola fiamma e poi finisce con accendere un fuoco. Provoca incendios. Provoca incendi. Dile al que está al lado, Dile a la cuídate persona. más de tu lengua que de tu esposo. Stai più attento della tua lingua che del tuo marito. La lengua, hermano. La lingua, fratello. Tu lengua. La tua lingua. Tu lengua y la mía La tua lingua e la mia son una serpiente venenosa. sono un serpente velenoso. A mí me asombra A me mi stupisce cómo hay gente santa, preciosa, come c'è gente santa e con preziosa, tanta gracia de Dios, dones, unción. con tanta grazia di Dio, doni e unzione, Pero cuando abren la boca ma quando aprono la bocca y mueven la lengua, e muovono la lingua, Dios mío, Satanás sale por ahí. Dio mio, Satana esce da lì. ¿Cómo puede Come può? salir de un mismo caño, de una misma llave, Può uscire da uno stesso rubinetto agua limpia y agua sucia? acqua pulita e acqua sporca. No me explico, hermano. Non riesco a spiegarmelo. Yo hasta el día de hoy no me caso porque quiero descubrir ese misterio. Io ancora fino adesso non mi sposo perché voglio scoprire questo mistero. Como alguien que te dice te amo, Come qualcuno che ti dice ti amo, como alguien que te presta su boca, come qualcuno che ti presta la sua bocca, como una señal de amor, de cariño. come un segno di amore. Usa el mismo instrumento Usa lo stesso strumento para maldecirte, per maledirti, para ofenderte, para herirte. per offenderti e ferirti. De manera que el Señor Jesucristo Di maniera che il Signore Gesù Cristo, tuvo que decir a aquel que llama necio fatuo a su hermano, colui che chiama fatto suo fratello, cuando dice que está condenado al infierno. dice che è condannato all'inferno. Dile al que está al lado, atención con tu boca. Dì alla persona che è a fianco, attenzione con la tua bocca. Aprende a usar tu lengua. Impara ad usare la tua lingua, fratello. ¿Qué cosa dice aquí? Cosa dice Si qui? alguno se cree espiritual, pero no refrenda su lengua, se está engañando a sí mismo. Se qualcuno pensa di essere spirituale ma poi non lo mette in pratica, si sta ingannando se stesso. No interesa que seas el más ungido de esta iglesia, Non interessa se sei il più unto di questa que chiesa, tengas más dones que todos los demás. che tu abbia più doni di tutti gli altri. De nada te sirve. Non serve a niente. Tú no eres un hombre o una mujer espiritual. Tu non sei un uomo o una donna Si spirituale. tú no aprendes a usar tu boca para bendición. Se tu non impari ad usare la tua bocca per benedizione. Hermano lindo, no te engañes a ti mismo. Fratello caro, non ingannare te stesso. Si hay algo en lo que tenemos que trabajar, para eso necesitamos 40 días de ayuno en seco. Per questo abbiamo bisogno di un digiuno a secco. Es para dominar la lengua. È per dominare la nostra lingua. Si alguno se cree espiritual, Se qualcuno pensa di essere spirituale, pero no domina su sin hueso, però non governa la sua lingua, se está engañando a sí mismo. sta ingannando se stesso. Tú no puedes maldecir Tu non puoi maledire y bendecir e benedire con la misma boca. con la stessa bocca, Porque en el momento que está saliendo la bendición, perché nel momento in cui sta uscendo la benedizione, viene el ladrón viene il ladro y roba esa bendición. e ruba quella benedizione. Yo he estado en consejerías Io sono stato a consigliare donde han habido esposos dove ci sono stati mariti e mogli que me han dicho, che mi hanno detto: este que está aquí conmigo es un hipócrita. questa persona che è a fianco a me è un ipocrita. ¿Y por qué? E perché?
Usted está haciendo una acusación muy grave. Lei sta facendo un'accusa molto grave. Hipócrita Ipocrita es aquel que dice ser algo y no lo es. è qualcuno che dice essere qualcosa e poi non lo è. Y muy fehacientemente, yo le aseguro E io gli assicuro que este es un hipócrita. che costui è un ipocrita. Dios mío, hipócrita. Mio Dio, ipocrita. ¿Y por qué es hipócrita? E perché è ipocrita? Porque en la iglesia Perché nella Chiesa todo es gloria a Dios y aleluya. ogni cosa è un gloria a Dio e alleluia. Hermanita, Dios la bendiga. Fratello, Dio ti benedica. Pero en mi casa, Però a casa mia ¡oye gorda! ¡Mi comida! il mio mangiare, Este bruto para nada sirve. questo non serve a niente. ¡Oye, ya te he dicho! Ti ho già detto. Pregunta, ¿ustedes nunca se piden por favor las cosas? Una domanda, voi non vi chiedete mai per favore per delle cose? Y veo que como que se rascan la cabeza. ¿Qué significa esa palabra? E vedono che Por si favor. gratano il capo e si chiedono cosa significa questa parola. Ah, si era un dicho de mi abuela. Era un detto di mia nonna. No. Una pregunta, ¿ustedes alguna vez se dicen gracias? Una domanda, voi alcune volte vi dite grazie? Gracias. Grazie. ¿En qué diccionario encuentro esa palabra? In che dizionario posso trovare questa parola? ¿Qué significa? Cosa significa La lengua. la lingua? Tenemos que renovar la lengua. Dobbiamo rinnovare la nostra lingua. Nos encanta hablar mal de la gente. Ci piace tanto parlare male della gente. 5 pecados que no permitieron que Israel entrara a la tierra prometida. 5 peccati che non hanno permesso agli israeliti di entrare alla terra promessa. Y uno de esos pecados era el problema de la lengua. E uno di quei peccati era il problema della lingua. Y aquí dice, E qui dice, si alguno se cree espiritual y no refrena su lengua, se engaña a sí mismo y su evangelio es vano, no sirve para nada. se uno pensa di essere religioso ma poi non tiene a freno la sua lingua, inganna se stesso e la sua religione è Es el vana. tercer enemigo de tu santidad, È il terzo nemico della tua santità. la religión pura La religione pura y sin mancha e senza macchia delante de Dios davanti a Dio es que tú tengas misericordia y compasión. è che tu abbia misericordia e Aquí compassione. se hace referencia a huérfanos y viudas. Qui fa riferimento a vedove e orfani. Eran esas personas que no tenían derechos. Erano quelle persone che allora non avevano diritti, Pero en tu casa hay un montón de gente que no tiene derechos. ma a casa tua c'è un mucchio di gente che non ha dei diritti. Porque si tú maltratas con tu lengua a tus hijos, a tu cónyuge, Se tu maltratti il tuo coniuge, i tuoi figli, si esa lengua no sale para bendecir, sino para maldecir, se quella tua lingua non viene usata per benedire se non per tú maledire, no le estás haciendo justicia tu non stai facendo a giustizia los tuyos. ai tuoi. En tu casa hay huérfanos y viudas. A casa tua ci sono orfani e vedove. La justicia de Dios La giustizia di Dio se manifiesta si manifesta en la bendición de Dios a los hijos de obediencia. nella benedizione di Dio ai figli di ubbidienza. La única forma de resolver muchos problemas en el matrimonio L'unica maniera di risolvere dei problemi nei matrimoni es renovar nuestra lengua, è rinnovare la nostra lingua, renovar nuestra manera de hablar. rinnovare il nostro modo di parlare. Así que dile al que está al lado, Quindi digli alla persona che è a fianco, hoy comenzamos el ayuno en seco. oggi cominciamo il digiuno a secco. Hay algunos que ya compraron ayer 10 kilos de bistec. C'è qualcuno che ieri ha già comprato 10 kg di bistecche. Te doy un consejo, agarra la bisteca y métela al refrigerador. Ti do un consiglio, prendere quelle bistecche e metterle nel freezer. Porque si tu lengua todavía no se ha aprendido a someter a Cristo, Perché se ancora la tua lingua non è ancora imparato a sottomettersi a Cristo, vas a seguir teniendo muchos problemas. continuerai ad avere molti problemi. Póngase de pie. Mettiamoci in piedi. Y entonces 3 enemigos de nuestra santidad. E quindi 3 nemici della nostra santità. Enemigo número 1, Nemico numero 1, la ira. l'ira. De hoy en adelante, Da oggi in poi, en el nombre de Jesús, nel nome di Gesù, ira, fuera, fuori. enemigo número 2, Nemico numero 2, no ser hacedor de la palabra. non essere un facitore della parola. Entonces hoy en el nombre de Jesús, Quindi oggi nel nome di Gesù, desobediencia, disubbidienza, rebeldía, ribellione, en el nombre de Jesús, nel nome di Gesù, fuera.
Tercer enemigo. Terzo nemico, Yo le pedí a mi hermano Jorge, creo, un machete hoy día. Me olvidé de pedírtelo. C'è uno deciso. Trae. Porque, ¿sabes qué dijo Jesús? sapete cosa ha detto Gesù? El Señor Jesucristo. Il Signore Gesù Si tu Cristo. ojo te es ocasión de caer, quítatelo. Se il tuo occhio ha occasione per cadere, Si toglitelo. tu mano te es ocasión de caer, Se la tua mano è occasione per cadere, ¿por qué es mejor que entres al cielo manco o ciego? perché è meglio che tu possa entrare nel regno dei cieli cieco. Yo le voy a agregar algo esta mañana. E io voglio dirvi qualcosa questa mattina. Si tu lengua te es ocasión de caer, Se la tua lingua è occasione per cadere, sácatela. toglitela. Mejor es que entres mudo al reino, È meglio che tu possa entrare muto nel regno. que con lengua y todo te vayas al infierno. Con tutta la tua lingua entri all'inferno. ¿Cuántos quieren guardar su santidad? Quanti vogliono prendersi cura della loro santità? Tu santidad depende La tua santità dipende de que vivas una vida de paz, da che tu possa vivere una vita di pace, una vida de obediencia a la palabra de Dios, una vita di obbedienza alla parola di Dio y que aprendas a cuidar tu lengua. e che impari a prenderti cura della tua lingua. Tu lengua es tu mejor arma La tua lingua è la tua migliore arma para abrir el reino de los cielos. per aprire il regno dei cieli. Porque si tú vas a tomar el nombre del Señor Perché se tu prendi il nome del Signore para sanar a los enfermos, para echar fuera demonios, per guarire i malati, per scacciare i demoni, no puedes usar tu lengua non puoi usare la tua lingua para maldecir a tu hermano. per maledire tuo fratello. Así que hoy hay un compromiso Oggi dobbiamo fare un compromesso. después de 40 días de transformación. Un compromesso dopo 40 giorni di trasformazione. 40 días de transformación. 40 giorni di trasformazione. Transformación de tu mente, La trasformazione della tua mente, transformación de tu corazón, la trasformazione del tuo cuore, la transformación de tu estilo de vida. la trasformazione del tuo stile di vita. Dios te está llamando a transformarte. Dio ti sta chiamando a trasformarti. Dios te está llamando a ser un hijo fiel y prudente, Chiamando ad essere un figlio fedele e prudente, porque Él quiere bendecirte. perché Lui ti vuole benedire. Pero la única forma de comenzar este camino Però l'unica maniera di cominciare questo cammino de bendición di benedizione es hacer a Jesucristo el Señor de tu vida. è fare Gesù Cristo il Signore della tua vita. Porque sin Cristo en tu vida, Perché senza Cristo nella tua vita, sin lavar tus pecados con la sangre que Él vertió en la cruz, senza lavare i tuoi peccati con quel sangue che Lui versò sulla croce, no vas a poder non potrai controlar tu enojo ni ser obediente a la palabra de Dios, y mucho menos vas a poder dominar tu lengua. Non potrai controllare la tua ira, non potrai controllare il fatto di disobbedire la parola del Signore e tanto meno potrai controllare la tua lingua. Entonces yo te invito hoy, Quindi io ti invito oggi, reconciliaos con Dios, riconciliamoci col Signore. reconcíliate con el Calvario Vai alla croce sul y Calvario. dile: Señor, yo confieso que he pecado contra ti. Io confesso che ho peccato contro di te. El ayuno no se trataba de dejar de comer carne, Il digiuno non aveva a che vedere con smettere di mangiare della carne, se trataba de angustiar el alma, era per angosciare la nostra anima, quitarnos esos placeres toglierci le prelibatezze, para poder tener la revelación de Dios en nuestra vida. per avere la rivelazione di Dio nella nostra vita. Hoy el Señor hace un llamado a tu vida, hermano. Oggi il Signore fa una chiamata alla tua vita, fratello. Hoy el Señor te está diciendo: Oggi il Signore ti sta dicendo: dame, hijo mío, tu corazón. dammi, figlio mio, il tuo cuore. Quita la rebeldía de tu corazón. Togli la ribellione del mio cuore. Saca Togli